Rosalba, da quando lei è partita la vita è una palude. La notte mi tormenta e il giorno mi delude. Se ho fatto questo viaggio vi è un'unica cagione. Che lei torni a illuminar la mia maggiore. Fernando, che sorpresa. Mi coglie impreparata. L'accolgo a fare la spesa, lo so che è indaffarata. Questo è mio figlio Nicola e lui è Fernando. Mi rendo conto che la situazione lei apparirà bizzarra. Tuttavia sarei venuto a reclamare sua madre. Perché? Perché la amo.